www.feyyaz.com Sexy! Sei sexy! Palla! Dai, dai, fare bene! Luka sali! Luka, dai, dai! Vieni a campo, vieni a campo! Vistro! Direzione! Cambio solo! Bravo, dai, dai! Muoviti, muoviti, muoviti! Tola, sole, cambio! Ora si muove! Bravi, bravi, bravi! Buon lavoro! Adesso! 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 Damharma! Adesso! È bravo, io free! già si muove a cino, a cino perché stiamo arcando a zona? a cino dietro vatti bene uomo, uomo bravo bravo va bene, va bene forza ma che c'è che piazza? non ti sopra, non ti sopra non uscire, dai non uscire andiamo regà esci, esci vabbè, non lo fa bellissimo la tua balla ci vuole raccontare bravo bravo forse a noi gli fai la classica domanda guarda, si perdiamo balla no, dai dai, non ti dobbiamo dai dai oresci, duca, songhi, songhi mo songhi, songhi e poi songhi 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 vabbè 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 bravo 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 vabbè bravo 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 15 Luca non c'è quando mi stacchi Carlo Quando si stacca Luca sono in due Carlo dietro è giare Sono giallo, punta Ce l'hai a sinistra Via Albrecht Gioca dietro Va bene Calma Nooo Brav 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 Abbiamo la radio Non ci c'è Bolivia Grazie.